Stop Snoring Jaw Strap, fascia antirussamento. Questo è il prodotto che vado a recensire insieme a voi oggi. È un prodotto che arriva all'interno di questa bustina di plastica insieme ad un foglietto illustrativo. Cos'è questa fascia? È una fascia antirussamento che ha lo scopo di tenere chiusa, bloccata la nostra mascella, non permettendo quindi il russamento dovuto alle vibrazioni del palato molle. Nelle note viene scritto che prima di abituarsi a questa fascia potranno essere necessari alcuni giorni, 3 o 4, 5, e sicuramente la mia considerazione a riguardo è che questa fascia, che andandola a toccare sembra comunque essere di un tessuto morbido, non troppo pesante, però la mia considerazione è che sicuramente magari nei periodi più caldi dell'anno potrebbe andare a sudare la pelle della faccia. Comunque la fascia appare di un materiale sicuramente lodevole, un materiale morbido, le cuciture sono anche ben fatte e la regolazione di questa fascia sulla testa è permessa tramite queste fascette di velcro che quindi permettono di regolarla tranquillamente qualsiasi sia la vostra dimensione della testa. Ma andiamo a vedere come viene applicata sopra la testa. L'applicazione della fascia antirussamento è molto semplice, si va a applicare sotto la mandibola in questo modo e si fanno passare le fascette in mezzo all'orecchio. Quindi, una volta posizionata correttamente, si va a stringere tramite le fascette di velcro in modo da bloccare la nostra mandibola.